i bandi a gestione diretta dell'Unione Europea, che sono uno dei punti deboli che noi storicamente abbiamo, potrebbero portare potenzialmente risorse altrettanto importanti di quelle che che la Regione gestisce in modo diretto. In genere chi fruisce di queste risorse sono le università, i grandi comuni, eccetera, perché hanno la struttura per digerire programmi che sono complessi. Noi però abbiamo un tessuto economico, industriale che è di piccola e media impresa, talvolta anche di microimpresa, che non è attrezzata per questo tipo di operazioni, e quindi l'ufficio di Bruxelles, ma dovremmo continuare a farlo anche noi qui con i nostri uffici regionali, fa opera di sensibilizzazione con le categorie affinché si abbeverino a questa che è praticamente l'unica risorsa che avremo per i prossimi anni, perché i fondi di bilancio ormai sono ridotti al lumicino, e quindi gli unici soldi veri saranno quelli dei programmi comunitari e dei bandi che la Commissione europea emana, bandi ai quali dobbiamo partecipare e dobbiamo cercare di vincere. Ma per partecipare occorre che il piccolo imprenditore lo sappia. Per poterli vincere occorre che il piccolo imprenditore sia assistito. L'ufficio di Bruxelles fa un lavoro straordinario da questo punto di vista, al quale dovremmo affiancare probabilmente una specifica azione come Regione. L'ufficio di Bruxelles ha 4 persone e alcuni stagisti. Se pensiamo che la Baviera, che ha l'ufficio poco lontano, ha 70 persone che lavorano, ci si rende conto anche della diversa sensibilità e della diversa attenzione che noi parliamo della Germania spesso, la Germania però i fondi europei se li munge tutti. Noi dobbiamo fare ancora un po' di lavoro. Per fare un po' di lavoro però è necessario rinforzare la macchina, perché questa macchina produce denaro, produce risorse per la nostra economia. Adesso affrontiamo, ed era questa una delle ragioni dei nostri incontri a Bruxelles, il 2014-2020, e quindi bisogna partire col piede giusto per poter massimizzare gli introiti da parte comunitaria. E nel settennato precedente noi praticamente, se sommiamo anche i programmi transeuropei e quelli i progetti a bando europeo, noi siamo intorno ai 3 miliardi. Ci siamo impegnati con i parlamentari veneti, europei veneti, di fare degli incontri tematici qui, perché anche i parlamentari europei rappresentano il territorio e quindi devono rispondere al loro elettorato. Poi faremo cose analoghe rispetto a quelle fatte ieri, cioè seminari specifici per comparti specifici, con la presenza appunto dei tecnici che noi abbiamo a Bruxelles. I POR ci hanno già attribuito le cifre, che sono sul Fondo Sociale Europeo oltre 1 miliardo, su 780 milioni, non 1 miliardo, sono 600 e rotti milioni sul FESR, sull'agricoltura 1 miliardo e mezzo, quasi 1 miliardo e 3, quindi queste cifre noi le abbiamo già programmate e queste le gestiamo noi come regione con i nostri uffici veneziani. Ci sono più soldi ancora, potenzialmente, sui bandi che la Commissione europea fa. Noi dobbiamo portare i nostri imprenditori a partecipare a questi bandi, a vincerli in alleanza o in accordo anche con altri paesi europei o altre realtà regionali, perché questo costituisce un elemento portante della politica comunitaria, soprattutto nei settori dell'innovazione e della ricerca, che sono quelli più evolutivi.